74 Dammi, oh Signore, la forza di camminare insieme agli afflitti e a tutti i fratelli che non hanno questa luce che qui si manifesta. Dammi, oh Signore, la gioia di vedere la Tua luce, la Tua grazia, affinché possiamo vivere tutti uniti in un sol tutto ed eterno che sei Tu. O mio amore, oh Sommo Padre, dacci la gioia di tutto questo. Amen.